e l'ansia del tuo supremo amore ci pervada la vergogna per averti lasciato solo a soffrire per i nostri peccati. La vergogna per essere scappati dinanzi alla prova, pur avendoti detto migliaia di volte, anche se tutti ti lasciano, io non ti lascerò mai. La vergogna di aver scelto Barabba e non te, il potere e non te, l'apparenza e non te, il Dio denaro e non te, la mondanità e non l'eternità. La vergogna per averti tentato con la bocca e con il cuore, ogni volta che ci siamo trovati davanti a una prova dicendoti: se tu sei il Messia, salvati e noi crederemo. La vergogna perché tante persone e perfino alcuni tuoi ministri si sono lasciati ingannare dall'ambizione e dalla vanagloria, perdendo la loro dignità e il loro primo amore. La vergogna perché le nostre generazioni stanno lasciando ai giovani un mondo fratturato dalle divisioni e dalle guerre, un mondo divorato dall'egoismo, dove i giovani, i piccoli, i malati, gli anziani sono emarginati. Gesù, la vergogna di aver perso la vergogna. Signore Gesù, dacci sempre la grazia della santa vergogna, la speranza perché il tuo messaggio continua a ispirare ancora oggi tante persone e popoli a cui solo il bene può sconfiggere il male e la cattiveria, solo il perdono può abbattere il rancore e la vendetta, solo l'abbraccio fraterno può disperdere l'ostilità e la paura dell'altro. La speranza perché il tuo sacrificio continua ancora oggi a emanare il profumo dell'amore divino che accarezza i cuori di tanti giovani che continuano a consacrarti le loro vite divenendo esempi vivi di carità e di gratuità in questo nostro mondo divorato dalla logica del profitto e del facile guadagno. La speranza perché tanti missionari e missionarie continuano ancora oggi a sfidare l'addormentata coscienza dell'umanità, rischiando la vita per servire te nei poveri, negli scartati, negli immigrati, negli invisibili, negli sfruttati, negli affamati e nei carcerati. La speranza perché la tua Chiesa, santa e fatta da peccatori, continua ancora oggi, nonostante tutti i tentativi di screditarla, ad essere una luce che illumina, incoraggia, solleva e testimonia il tuo amore illimitato per l'umanità, un modello di altruismo, un'arca di salvezza, una fonte di certezza e di verità. La speranza perché dalla tua croce, frutto della divinità e codardia di tanti dottori della legge e ipocriti, è scaturita la resurrezione, trasformando le tenebre della tomba nel fulgore dell'alba della domenica senza tramonto, insegnandoci che il tuo amore è la nostra speranza. Signore Gesù, dacci sempre la grazia della santa speranza. Aiutaci, figlio dell'uomo, a spogliarci dall'arroganza del ladrone posto alla tua sinistra e dei miopi e dei corrotti che hanno visto in te un'opportunità da sfruttare, un condannato da criticare,
uno sconfitto da derridere, un'altra occasione per addossare sugli altri e perfino su Dio le proprie colpe. Ti chiediamo invece, Figlio di Dio, di immedesimarci col buon ladrone che ti ha guardato con occhi pieni di vergogna, di pentimento e di speranza, che con gli occhi della fede ha visto nella tua apparente sconfitta la divina vittoria e così si è inginocchiato dinanzi alla tua misericordia e con onestà ha derubato il paradiso. Amen. Signore sia con voi. Con il tuo spirito. Sia benedetto il nome del Signore. Ora e sempre. Il nostro aiuto nel nome del Signore. Amen.